Al via cavalli di 3 anni, sulla distanza del miglio, ritirato a Beverly Trio, sono 8 dietro l'Autostart, 2 Bumpit of West, 3 Benjamin Bru, 4 Barbara Sun, 5 Butterfly Horse, 6 Brenda Pitts, seconda linea 7 Boccadamo, 8 Beatles Spritz, 9 Bruno Ska. I favori in chiusura per Bumpit of West, numero 2 Antonio Greppi in sediolo. Alternativa principale, individuata in Boccadamo e Butterfly Horse. In partenza lottano Barbara Sun e Brenda Pitts, mentre è rimasto subito discosto Butterfly Horse, mentre vediamo che in testa ci va Barbara Sun respingendo Brenda Pitts. Primi 200 in 14,9, terza posizione per Bumpit of West che precede Boccadamo. Continua di buona lena Barbara Sun che completa il quarto iniziale in 39,16 però il secondo parziale, quindi ora ha preso in mano e c'è la mossa a questo punto di Bumpit of West che va a largo di Brenda Pitts dopo 500 metri di gara e si trascina Boccadamo, a sua volta tallonato da Beatles Spritz. Intanto i 600 in 47,3 con ritmo ancora cadenzato da Barbara Sun davanti alle tribune, all'esterno Bumpit of West, sopravanza parzialmente Brenda Pitts e si trascina sempre Boccadamo e Beatles Spritz. Intanto 1,2,7 per gli 800, chilometro completato nell'ordine del 1,17,7 con Barbara Sun che per il momento non si fa avvicinare. Bumpit of West rimane all'esterno di Brenda Pitts, ora però va all'attacco. Deciso Bumpit of West che a 400 dalla conclusione mette in difficoltà Barbara Sun, seguito nell'azione però da Boccadamo. Boccadamo viene via al suo esterno, intanto passato in vantaggio, Bumpit of West in vantaggio, addirittura d'arrivo, Bumpit of West in testa, Boccadamo ad inseguirlo, Bumpit of West e Boccadamo alle prese, Boccadamo viene deciso nel finale, Boccadamo passa nelle battute conclusive, vince sullo stesso, mentre al terzo finisce con bello speed Bruno Ska. 1,16,7 il ragguaglio conclusivo, 30,5 a chiudere. Boccadamo, Alessandro Muretti in sediolo, il training è quello di Gennaro Casillo, vince molto molto bene, piegando un Bumpit of West che corre comunque molto in progresso rispetto alle ultime uscite, mentre al terzo finisce uno degli outsider, cioè Bruno Ska che corre bene e piega nel finale Beatles Spritz.